immenso e si apre davanti ai miei occhi l'immensità lo spazio infinito di un universo che mi sorprende non colgo i confini di questa estensione sembra che tutto si espanda oltre oltre ed ancora oltre senza limite i colori le forme le luci i rumori impossibili da racchiudere utopia del mio essere contenerli nella mia mente e comprendo di dovermi solo affidare al flusso della vita e comprendo che nella magia di ogni elemento è racchiuso il senso dell'esistenza posso solo vivere lasciarmi vivere semplicemente donarmi e comprendo che non posso arrendermi che non posso dubitare che non posso rattristirmi perché ciò comprendo che conosco perché ciò che il mio cuore desidera è una goccia solo una goccia dell'immenso mare che è vivere così come ciò che mi circonda è solo lo scorcio di quello infinito a cui appartengo